Elì! Elì! Aaaaaaah! Ma che fai? Le fai prendere a lei? Togli la mano! Fai la cosa da sola! Eh! Dai! Oh, ci fa una cosa! Guarda quanto è sventato! Ha capito! Ha capito adesso! Ha detto che eri troppo lento! Oh! Quella della magnité! Eh! Dai Elì! Mangia la torta! Quella della magnité! Elì! Adesso soffia! Soffia la candelina! Elì! Soffia! Soffia! Come soffia Elì? Soffia! Elì! Soffia! Brava! Brava! Soffia! Soffia!